Della più lunga, quella in via Marsala, scritta con vernice rossa, non c'è più traccia. Alcune scritte restano invece nel centro di Padova e in Piazza dei Signori, a notarle, poco dopo le 6, le volanti della questura nel corso del consueto servizio di controllo degli obiettivi sensibili presenti nel centro della città. In via Marsala la frase più lunga in un'altra strada, 2 stelle di David, ulteriori scritte sulle vetrine della catena Starbucks, complici sionisti e Free Gaza, da dove però sono già state cancellate. Una scritta indirizzata anche contro l'IDF, l'esercito israeliano. Immediate sono scattate le indagini della Digos, che sta visionando le telecamere di videosorveglianza dell'area interessata. Le scritte, secondo i primi riscontri, sarebbero state fatte tra la mezzanotte e le 6. Della rimozione è stato interessato anche il comune. Un messaggio d'odio che preoccupa, con la consigliera regionale della Lega Eleonora Mosco che in un post su internet chiede una condanna collettiva del gesto.